Siamo con Jacopo Molina, siamo a Venezia e ecco Jacopo, cosa ne pensi del Menec come candidato e segretario del Partito Democratico per la Regione Veneto? Io credo che la candidatura di Roger Domenech sia un'ottima candidatura per l'esperienza amministrativa che ha potuto maturare da sindaco di Ponte nelle Alpi e ora per l'attività che sta facendo da onorevole, e soprattutto anche perché Roger viene da un'area della nostra regione che fino adesso difficilmente è riuscita ad avere segretari di partito o comunque degli esponenti in ruoli apicali. Credo che invece sia fondamentale perché contestualmente lo sviluppo della città metropolitana è giusto che aree invece più periferiche nella regione possano essere adeguatamente valorizzate, e soprattutto in un momento come questo dove la nostra montagna ha dimostrato e sta dimostrando in questi giorni un estremo bisogno di intervenire e di prendersene cura. Roger Domenech è anche un candidato che saprà senz'altro condurre il Partito Democratico e gli elettori del centro-sinistra alla sfida per la conquista della Regione Veneto che si sta avvicinando, e dove ritengo che, sebbene sia difficile, ma questa volta il centro-sinistra possa essere competitivo davvero. Ecco, Roger nel suo intervento ha parlato di rinnovamento e concretezza, cosa ne pensi in merito? Ma credo sia fondamentale, conosciamo Roger per la sua vicinanza anche a Matteo Renzi, tanto quanto lo sono vicino io, e le posizioni dell'associazione adesso Venezia Mestre sono questi dei principi che informano la nostra attività politica, e sono convinto che Roger sarà in grado di declinarli anche all'interno del Partito Democratico regionale e quindi a scendere a livello provinciale e poi comunale. Grazie a Jacopo Molina. Grazie a voi.